Ha la grinta della puro sangue. Ed è qui per dare la birra a tutte le altre. Eccati la grinta. Gas, gas, gas. Le gambe vedi che non sono scolosissime, no? Però barem, dove c'entra io? Barem sole. Non è fisicato, vedi dai. Si fa il culone molto. No? Non può dire.